3, 2, 1, abbiamo scattato la terra, stiamo volando. Troc'erroo! Troc'erroo! Troc'erroo, ragazzole! Troc'erroo, di carroo. Troc'erroo, ragazzole! Troc'erroo! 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 Uuuuhuuhu Uuuuhuuhu Sì lìgoo Sì lìgoo Ok, tutto a destra Ok, ok, rimani Bene ragazzi, ci vediamo a terra Let's go E allora, come è che è caldo? Siamo arrivati Tutto bene? Bellissimo Bravo campione